preso in pieno dalla potranza. Per prendersi una bella portata andare a lavorare. Poi adesso la fare un po' più piano. Se 100 spazi lungo le quote si la prendono qua io. Cazzo. Cosa me lo prendo a fare? Ora sarà questo il tempo fatto. Poi quelle che sereno, vuol dire che sta a prendere. Ora domani inizierà l'antipioggia, indubbiamente non piove.
proprio allentato. Era così, lo guarda a quando sono loro il modo addirittura fanno passare per favore, no? No, no, non c'è più.
sta proprio insieme, non ti lo dico. Questa cosa per l'antonomasia, la più potente, proprio il pacchetto dell'acqua. Si vedrà che in realtà no, col cazzo. Guarda tutto il cazzo di questa squadra! Ma dai! Non riesci a fare la cosa! Stavo con una Madonna, tempo bellissimo, però si sta cosa tutto. Quello lì sto sradicando le città della mattina. Guarda lì, continua in città! Guardate, vado fuori, anzi ancora di più. Perché le missioni di coraggio non le fanno piacciate. Vai tranquillo, da adesso in poi vedo che uno mi mette la città, non niente la doccia, niente, pulito, lindo, punto proprio, là, fermo. Speravo di prenderla a ritorno.
farsi le gambe con questo. Quelle che per istintivo si fanno, magari ma devi sconfiggere dei pantaloni. Allora,